Io sono vissuto, favellando con le nuvole, barche lontane dai moli, sull'orizzonte di velluto, e sono vissuto sognando, isole e rade oltre il mare più grande, il mare senza strade, così sono arrivato ai confini del mondo, di là dal mare profondo, sempre, solo, sognato. Grazie per la visione! Grazie per la visione!